Benvenuti tifosi del Napoli. Lascia il tuo like sul video e iscriviti al canale per rimanere sempre aggiornato sulle news del Napoli. Forza Napoli. Empoli. L'attaccante del Napoli Matteo Politano è intervenuto in conferenza stampa dopo la vittoria esterna contro l'Empoli. Ecco quanto evidenziato da Napoli Magazine. Conosciamo la forza del gruppo, sono giocatori forti e oggi lo abbiamo dimostrato con l'ingresso dei ragazzi dalla panchina. Hanno cambiato la partita, è successo altre volte e dovrebbe essere un punto per andare avanti, avere una rosa lunga con tanti giocatori dello stesso livello. Siamo contenti di quello che stiamo creando. Ho fatto bene i conti. Oggi sono un giocatore diverso dall'Inter, amavo attaccare più che difendere e voglio dare sempre un contributo importante. L'allenatore mi chiede spesso di retrocedere quando non ho palla. Finché posso, dovrò dare il massimo, anche in termini di gol e assist. Mister Conte in questo Napoli. Al 45esimo minuto si è fatto sentire e sapevamo di aver fatto un primo tempo pessimo. Avevamo sbagliato quasi tutto, ci siamo incontrati nello spogliatoio e lui ne ha presi parecchi le cose per bene. Nella ripresa siamo entrati con un atteggiamento diverso. Credo di aver fatto una buona partita. Nel primo tempo ho commesso qualche errore in fase difensiva contro Pezzella, ma poi con tutta la squadra abbiamo fatto un recupero importante. Nel primo tempo eravamo sotto gli standard. Qual è la tua opinione, fan? Lascia il tuo commento al video e iscriviti al canale Forza Napoli.